No, no marco pieno di gente Ok entra dai fatto una finestra troppo grande fatto va bene devi farla deve farla due Con la finestra ci dovrei mettere il petro intanto intanto falla intanto mettici due blocchi In un letto Tutti i giocatori devono dormire in un letto contemporaneamente Punto di generazione impostato Porta il cibo anche crudo però è utile perché tanto lì poi ci troviamo il carbone e poi porta Bastoni più possibili e legno più possibile per farti le armi Ok Allora poi la servono tante piccozze e penso questo Do cazzo stai dura? Si si appena un po' di pietra perché così mi faccio le piccozze in pietra Allora Davide io c'ho tre, tre, quattro, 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 quattro Ok allora aspetta vado a casa e poso le cose che non mi servono Mi sa che si può costruire, anche lo scudo si può costruire Quando vuoi andiamo, fammi bere un sorso di acqua No Marco avevo buttato un arruccello che l'ho permesso di togliere Anche se no ti occupa spazio Aspetta vabbè Ecco, tieni, pigliato tutta la moscia, non la voglio Comunque di mangiare... abbiamo solo la carne, abbiamo Uccidi sto bollo? Si apposta, ma ha droppato solo le piume, vedi? Ah no no, ha droppato anche il coso, apposta Ok, poi c'è la carne di maiale, ce l'ho io Ok Marco, io direi, andiamo verso di là Ah Davide, se devi fare una cosa seria, ci dobbiamo scrivere le coordinate di casa nostra No, no Marco, tanto noi andiamo giusto giù, andiamo a esplorare Ah ok, allora aspetta un attimo che sto arrivando Il mio personaggio già sta morì di fame e di fatica Gli direi, vogliamo iniziare a scavare acqua sotto? Qua pure, vedi, ci sta già qualche cosa No, vabbè Marco, quella roba è inutile A meno che non troviamo già una caverna, già con un buco Allora Marco, devi... fermo, fermo, inutile Va, pazzo, che cazzo, tagli la pietra, andando che ne saranno un miliardo là sotto Devi cercare a che profondità si deve andare per i materiali Perché non mi ricordo quanto i blocchi giù tu devo scendere Marco, prima di scendere, io sto iniziando a scendere, costruisci una delle scale Eeeh, le scale come si costruiscono? Con il legno Ho trovato del rame grezzo qui Buono, buono, buono Sto a venire pure io, eh Io ho trovato questa penso che sia granito Ma dove sei Marco? Ah, affianca a te, sopra di te sono, vedi? Eh, scendiamo tutti quanti da un punto Da qua Ok Sempre, sempre, non scavando sempre sotto i piedi, ma un punto alla volta e se no, finiamo nella lave L'importante è che troviamo il carbone L'ho trovato io, carbone Perché dovevamo farci vedere Eh, non dobbiamo aprirci come i matti, dobbiamo fare una scala dritta per dritta qua No, Marco, sto per rimorire, ma chi cazzo è? No, è giusto La tua morte da Yax065 Ma che sei morto? Perché ci sta il tizio che mi mena, io non posso guidare la roba L'albero No, quel fatto nero, quel fatto che sta là in fondo Quel coso dorato là, che cazzo è? Oh, andiamo a vedere Ah, è vero, che cazzo è? Che cazzo è un coso? Oddio, c'è una cassa, c'è una cassa, c'è una cassa, la guarda E' un portale Mi fò tutto io Ah, ma non c'è niente Oh, poi adesso ci fanno Ehm, c'è la, la scarica di fuoco, le pietre, la pietra fuocaia Poi c'è lo... Vai, mi prendo la scarica io Prenditi quello tu Ok Bene, è bene Ah, c'è pure un lingotto d'oro, però se lo rompiamo e viene rotto dalla lava, vabbè Vabbè, allora, Marco Ricapitolando, ricapitolando, torniamo a casa Dove, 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 dovevamo mettere un cazzo di segnalino dove scavavamo? Intanto cucino un po' di roba io Intanto prepariamoci la roba da mangiare perché non si sa mai C'è la gente, ho cucinato tanta di quella roba che tra poco ho finto pure il carbone, capito? Tu roba da mangiare ne hai? Mmm, abbastanza Minchia, la roba da mangiare recupera più star Allora, Marco, dobbiamo, qua ancora non è un buon livello, dobbiamo continuare a scendere Aiuto, mamma Ora non puoi riposare Ci sono mostri nelle vicinanze Questo bastardo Porco Nooo Si è esploso vicino casa Ho stelto la botta, ho finito qua Nooo Punto di generazione impostato Ma mica sei morto C'è un mezzo cuore c'ho Vieni a dormire a casa mia, dai, fai prima, guarda Che cazzo hai fatto là? Ora, se si c'è il cartello Si E faccio miseria un po' di torno Che cazzo è scritto Ma che cazzo è scritto da qua sotto? Ah, l'hai letto, Marco Si, ma non possiamo vedere questo video Eh? Sono di satticcio con di serie che appunto mi fa dentro No, ma che cazzo è che su un quadro, dai, non era un merda Dai, era bello Eh, lo so, io voglio prendere un caso il quadro C'è zoni? Davide, c'è uno zombo con l'armatura dorata Full proprio Full placa Full col platinum proprio Col plus, non lo so con che cosa Ok, vabbè, andiamo nella nostra isola degli scavi In usola barchetta Dov'è il nostro luogo d'inizio qui? Eh, lì Attivo, mi stanno le scavi, qua Mi sono cagato per un istante sotto perché stavo per morire Dato c'era due torce? Mi sono le torce? Mi sono le torce? Mi sono le torce, ce l'abbiamo Un pochettino, ce l'ho Sì, ma siamo troppo bassi Sì Ancora più, ancora più inciuto dobbiamo andare Marco, ma ti capisci di avanti a che livello stanno? No, non ho capito, cioè Stanno bassissimi di avanti Ok, va bene Quindi scaviamo di qua sotto, sotto le scale, eh? Sì, proviamo a questo punto, vediamo là dove ci porta Dobbiamo scendere di 6 Di 9 livelli dobbiamo scendere giù Ah, c'hanno altre 10 scale ce le voglio Allora, se questo non l'ho messa io, allora vuol dire che stiamo vicino a una caverna Cioè, infatti tu hai detto, hai scavato il punto sbagliato, io non ho scavato nessuno qua Allora, mettiamo questo Ehiiii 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 Abbiamo trovato una grotta, Marco Minchia, abbiamo un po' dovevamo trovare Sì, il problema è stato, insomma, io ho volato Me ne so accorto, dai, hai fatto un volo di 200.000 metri per la miseria Eh, non mi aspettavo di trovarmi in una grotta Diciamo che siamo riusciti nel nostro obiettivo alla fine Vabbè, allora, Marco, cerca di fare una scala a scendere per dirgli piano piano Con molta calma, io arrivo E se scendi giù non forse te la mia roba perché non c'ho niente Ok, ce la fai a scendere? Sì, scendi con l'acqua Sei sceso? Quando sei sceso dimmelo Sei arrivato? Eh, Marco, si scende con molta calma Sì, però con l'acqua non puoi salire Capito? Vabbè, intanto sei sceso, ok, ho pillato la roba Io c'ho soltanto una scaletta, io, mi rimasta a me Aspetta, ho pillato la roba e un parolone Ho pillato un po' di cose Vabbè, Marco, da salire si può salire con la roba che abbiamo scavato, eh Sì Ce la mettiamo sotto al culo Madonna dai, è profondissimo Minchia, quanti materiali La tua da redstone Ah, buono, buono Allora, metti di spade e cibo Davanti perché preparati che c'è un po' di una bella piccozza soprattutto Un po' di tutto